musica apri un po' che non si apre qua sta buona, si apre, si apre metti la sicura credo che si apre forza, scendi, dai, di culo esci è una parola, sono tutta anchilosata piano piano, forza, di culo chi sono questi mostri? non ci posso credere se hai portato al suo re dai, forza, anchilosata, forza, guarda che c'è ah, ah Daniel una via Crucis, ventidue ore di viaggio ho le gambe che sono due zampogne e ti ha detto bene, a me mi si accavallata la palla cominciamo così, si? dimmi che è uno scherzo dottor Casimiro, le presento con mia madre buongiorno, onoratissima, capozziiole che poi, sarestimo consuoceri, no? Remo Cicchetti, piacere, io sarei il sio ti do a dir tutto, tanto stiamo per diventare parenti non ne ho ricordato tra l'altro tu a me che mi diventeresti essendo io il fratello da nulla, nulla